Una poesia di Giosuè Calduce, qui regna l'amore. Bella! Ove sei, le sereni occhi ridenti, a chi tempe il berraggio, o donna mia? E' l'intima del cor tua melodia, a chi armonizzi nei suavi accendi? Siedi tra l'erbe e i fiori, e ai freschi venti dai la dolce e pensosa alma in balia, o le membra concessuali della mia onda agli amblessi di vigor fremente? O dovunque tu sei voluttuosa, se l'aura o l'onda con mormorio lento ti sfiora il viso o i bianchi o me riposa? E' l'amor mio che in ogni sentimento vive e ti cerca in ogni bella cosa e ti cince d'eterno abbracciamento. Bellissima! Bellissima! Bellissima!